Sarebbe stato un gran bel circo, ci mancava Buffalo Bill, ci mancava la donna cannone, ci mancavano poco per divertirci. Forse ci mancava Mario Trevi. Perché, scusatemi se è una mia fissazione, ma non mi piace l'Italia della canzone dove non si può fare, l'Italia della canzone dove o sei trendy o sei oldie, dove sei o X Factor o B Factor. A me piacciono le canzoni, non ho la presunzione di dire quelle belle, quelle che mi piacciono. Credo che la Indifferentemente che avete sentito cantare prima da Mario fosse quella originale e fosse un'altra cosa rivissuta adesso, ed era un omaggio a una chiacchierata fatta tanti anni fa con Vinicio. Mi diceva: quella canzone è bellissima nella versione originale, mio padre e suo padre è qui stasera in platea, e io, come devo dire, i figli so piezze core. Dedica speciale, quindi, su, direttamente dal suo interprete originale. E Vinicio mi diceva, papà diceva, Indifferentemente la può cantare solo Mario Trevi. E infatti è per questo che l'ha cantato da solo. Io invece avrei voluto, ecco, proprio per Napoli, per dimostrare che la canzone classica napoletana diventa anche una canzone moderna dopo 50 anni, se viene poi spolverata da uno come lui, che è conosciuto in tutto il mondo e che nello stesso tempo, facendo Indifferentemente a modo suo, avrebbe dato una marcia in più a Napoli nel dire: la canzone classica si può anche rivoltare e farla diventare moderna. L'ha fatto, non con Indifferentemente, con le altre, ma ha dato questo messaggio che credo che sia da ricordare. Nel 97, quando Renato Carosone suonò in Piazza del Plebiscito a Capodanno, il Bassolino, che allora era sindaco, andò da lui e gli chiese: maestro, la fate un'altra, la Panzetta, è piaciuta? E lui disse: no, dopo questa Malafemmena sarebbe blasfemo. Allora è blasfemo non chiedere all'interprete originale di godersi la sua canzone, è blasfemo andare via senza chiedere a Vinicio di cantare ancora qualcosa.